Amici di Direttasport.it, un cordiale saluto da Diretta Sport, da quello che sarà lo staff che di fatto seguirà le imprese del Sustentu. Cagliari si riavvicina a quello che è il basket che conta. Io sono con Roberto Rubio, che sarà l'anima della comunicazione. A te il compito di raccontare le vicende di questo Sustentu, farlo ovviamente tramite le differite e le dirette streaming che non mancheranno, ma anche tramite tutta la macchina della comunicazione che bene ha funzionato l'anno scorso. Ciao Roberto, intanto, che tipo di campionato a tuo parere ci dobbiamo aspettare da questa formazione? Una bella domanda questa, sarà senz'altro un campionato all'insegna della sofferenza, lo diciamo tutti, insomma Sustentu andrà alla caccia della salvezza nel prossimo campionato di Serie B, è bene ricordarlo, il primissimo della sua storia, ha fatto degli sforzi importanti, ha preso 3 giocatori di assoluto livello per cercare di agguantare il suo obiettivo, un obiettivo molto difficile, perché oltre al fatto di giocare in Serie B, quindi a misurarsi in una categoria superiore, il Sustentu dovrà affrontare il temibilissimo Mauro Girone B, che è il più difficile dei 4 gironi della Serie B, comprende formazioni del nord Italia molto fisicate, molto esperte. Basta dire insomma che nella Baccheri Piacenza gioca un ex della nazionale italiana come Matteo Soragna. Insomma, il compito è duro, però il roster allestito dalla società mi pare possa assolutamente lottare per la salvezza. A crescere l'attesa anche su questo campionato il fatto che si tratta di fatto del terzo campionato nazionale. Attenzione, perché dopo la Serie A, quella della Dinamo, e la Serie 2 si chiama, se non sbaglio, Serie 2 Citroen, quest'anno c'è la Lega Nazionale Pallacanestro e c'è proprio questa Serie B. Insomma, un terzo livello che mette davvero, alza l'asticella della difficoltà. Se posso permettermi, in tanti in questi giorni si chiedono ma dove giocherà il Sustentu? Il Sustentu giocherà in questo impianto, il Palamellano, che è assolutamente adeguato anche per il terzo livello nazionale. È vero, non ha una grande capienza, però la dirigenza si è adoperata nel corso dell'estate per insomma, renderlo il più fruibile possibile da parte dei tifosi, per renderlo sicuro. Anche le strutture dei canestri sono state migliorate, insomma questo impianto è assolutamente adeguato anche per la Serie B. 22 agosto, ore 19, questa è la data e l'orario fissato per il raduno dei ragazzi ancora una volta di Marco Sassolo. Ci sono diverse novità, tra le figure di assistente anche quello di Luca Palmas, me ne sono accorto perché l'abbiamo visto poco fa. I ragazzi si stanno conoscendo, le prime strette di mani, poi lo scambio dell'attrezzatura. Quali sono le tue sensazioni? Ma le sensazioni sono positive. Io adesso ancora devo un po' fare amicizia, diciamo, con i nuovi, però l'ambiente qui è sempre lo stesso, è quello di una grande famiglia. Proprio questo clima, il segreto del successo dello scorso anno. Il Galeone sta salpando, mi pare, sotto i migliori auspici anche quest'anno. Allora, tu dici il Galeone sta salpando, ci saliamo sopra e andiamo insieme a conoscere i protagonisti di questa nuova stagione di Serie B del basket cagliaritano, i ragazzi del Sustentu. È una situazione piuttosto complicata, allora si trova 2 punti importanti per Tighe, già quota 8, poi Manetti d'esperienza, ma in campo aperto a schiacciare sulla testa di Vincenzo Ferraro. Che giocata di Sebastiano Manetti. Uno dei volti nuovi del Sustentu è quello di Sebastiano Manetti. Arrivi da Ravenna, dalla 2 a Sestu, con quali prospettive? Sicuramente con la prospettiva di dimostrare che posso dare un contributo maggiore in un campionato importante come la Serie B. Vengo da un'esperienza sicuramente formativa importante come la 2, che mi ha sicuramente arricchito come giocatore e come persona, perché stare al fianco di giocatori di livello assoluto come, tanto per citarne uno, Malaventura, che vanta esperienze in nazionale, una marea di campionati nella serie maggiore, mi ha sicuramente aiutato tanto a crescere, soprattutto come giocatore ma anche come uomo. E poi confrontarsi con i giocatori americani, che è una cosa completamente nuova per me, mi è servito molto a capire quanto devo migliorare a livello anche fisico. Racconta che tipo di giocatore sei. Allora, io sono un giocatore che ama sicuramente aprirsi sul campo, sul perimetro, e sfruttare quella che credo sia la mia caratteristica predominante, cioè il tiro da 3 punti. Però se all'occorrenza posso sia giocare da numero 5, cioè da centro, in quanto mi piace proprio prendere le botte e darle, e all'occorrenza ho ricoperto anche il ruolo di numero 3 tattico. I tifosi del Sustentu sono brillati gli occhi vedendo una tua sequenza. Quest'estate 2 schiacciate in fila davvero pazzesche, le aspettative sono alte, insomma, a questo punto. Come ti avevo detto prima, io mi sono rovinato con quel video. No, vabbè, a parte le battute, è stata una sensazione strana, perché penso di essere stata la persona che ha guardato più volte quel video su YouTube.
però come ho sempre detto io ho solo cercato di dare il mio contributo, c'è stata l'opportunità di fare 2 numeri in quel modo e cercherò di rifarli quest'anno. Qual è stato il primo impatto con questa realtà? Sicuramente positivo, mi hanno dimostrato tutti di essere molto uniti come gruppo, sia dalla dirigenza ma anche i giocatori. Uno dei primi ragazzi che ho sentito è stato Villani, che mi ha cercato immediatamente su Facebook, e questo è stato un bellissimo segnale che lo ringrazio ancora perché mi ha fatto veramente sentire parte di qualcosa di molto importante. Il campionato è durissimo, è competitivo a livelli insomma quasi impossibili, però il Sustento può farcela. Sicuramente sì, sarà un girone difficilissimo, probabilmente il più duro di tutta la Serie B, anzi sicuramente il più duro di tutta la Serie B. Noi siamo una matricola, però non ci nascondiamo, noi andiamo a affrontare tutti, dalle più forti a quelle che poi si riveleranno meno attrezzate, sempre con il massimo dell'impegno per cercare di raggiungere quello che sarebbe un traguardo storico, penso. C'è anche Romeo Trionfo tra i volti dei nuovi pirati quest'oggi al Palamellano. Allora Romeo, dalla quasi A2 con Montegranaro a una B che lotta anche tra l'altro per la salvezza, con quale spirito ti approccia questa nuova avventura? Vabbè, questa è una differenza che conta poco per quanto mi riguarda. Alla fine, anzi, l'esperienza dell'anno scorso la voglio sfruttare quest'anno per raggiungere comunque l'obiettivo che è stato prefissato dalla società. Il tuo background insomma è abbastanza ampio, hai vestito tante maglie nel campionato di Serie B, ti sei fatto un'idea del girone, un girone che sembra all'apparenza ovviamente molto difficile? Allora, gli addetti ai lavori dicono che sia il girone più tosto ed effettivamente è così, perché sono andato a vedere un po' il girone, le squadre, come sono state allestite e devo confermare quanto è stato detto. Chiaramente sarà ancora più difficile per noi, però alla fine, come tutti sappiamo, i risultati poi si vedono sul campo. Raccontati un po' ai tifosi del Sustento, tu sei un 3-4 con doti di leadership, gran difensore, così ti dipingono, insomma, confermi? Confermo quello che hai detto tu, perché non mi piace descrivermi, cioè devono essere comunque gli altri a farlo. Però sì, sono uno che mi piace dedicarmi soprattutto alla squadra, perché credo che se si gioca in uno sport di squadra viene privilegiata la squadra. So che sei amico di un ex Russo Cagliari come Mauro Stella, ti sei confrontato con lui prima di scegliere questa meta? Confrontato proprio no, però mi ha parlato di Graviano e di Villani, mi ha parlato molto bene perché erano suoi compagni di squadra lì alla Russo, appunto. Solo questo. Hai varcato quella porta qualche secondo fa, neanche il tempo di vestire la divisa ordinanza, una partnership importante con un grande marchio. Emozioni e soprattutto sensazioni? Sensazioni da capire, emozioni un po' sì, perché volutamente ero dal 4 giugno che non entravo in questa palestra, quindi perché per un attimo mentre si valutava il fatto di poter andare avanti o meno, dicevo lasciamo quel ricordo lì immacolato, e quindi rientrare fa un certo effetto. È stata una stagione molto lunga, quindi sicuramente non rientriamo freschissimi, stagione lunghissima, e fra l'altro le preoccupazioni per la stagione che sarà sono tante e anche credo pertinenti, giuste, quindi vediamo cosa succede. Adesso oggi abbiamo un primo assaggio che è quello proprio del fare il primo approccio, la conoscenza, un po' di risveglio fisico, però poi non abbiamo tempo, dobbiamo iniziare a lavorare subito seriamente perché credo che il 2 di ottobre sia veramente molto vicino. Quale sarà l'anima di questa squadra? L'anima di questa squadra sarà non perdere l'anima dell'anno scorso, perché con questo non voglio essere assolutamente come dire, negativo o critico, però siamo una piccola società che non era organizzata per vincere un campionato. Abbiamo vinto un campionato, la società ha fatto gli sforzi che riteneva, forse degli sforzi maggiori di quelli che riteneva possibili, però siamo sempre consci, perlomeno io lo sono dal punto di vista tecnico, di essere veramente in coda a tutti nella B che inizierà. Se perdiamo di vista l'anima che ci ha fatto arrivare in questo campionato,
sommiamo un'ulteriore difficoltà che mi sembra non sia il caso di portarci dietro. Le ultime esperienze del basket cagliaritano parlano di passaggi brevissimi in queste categorie. Abbiamo ricordato con Roberto Rubbio prima, stiamo parlando della terza categoria nazionale, dunque di qualcosa di veramente importante. Per chi pensa e vuole rilanciare il basket a Cagliari, qual è l'errore da non fare per rimanere il più a lungo possibile in questa categoria? No, allora, il primo errore da non fare per mantenere la categoria, e questo la società è stata molto furba e molto attenta a non farlo, era quello di non dormire la notte per cercare di fare il passo più lungo della gamba. Questo non ce l'ha consentito, siamo stati assolutamente furbi a non farlo. Questo vuol dire che faremo affidamento su tutte le risorse caratteriali, umorali di cui disponiamo, tenendo presente che un investimento consistente lo dobbiamo fare nel dimenticare la stagione appena finita, perché è un patrimonio da 30 vittorie in 35 gare ufficiali, è un grandissimo patrimonio, però dimentichiamocelo subito perché andiamo adesso ad affrontare tutt'altra cosa. Forse ti anticipo, dici dimentichiamocelo subito, ma non dimentichiamoci di coloro che sono stati protagonisti nella scorsa stagione, che gioco forza non lo possono essere in questa. Sì, anche se vediamo, nel senso che a oggi dei ragazzi dell'anno scorso ci sono state delle scelte dolorose ma da fare, perché per quanto riguarda Andrea Pintus, un ragazzo serissimo, ma un 98 che aveva grande necessità di giocare e non era questa la realtà più azzeccata, mentre l'anno scorso poteva essere ed è stato un ragazzo che ha contribuito al risultato. Davide Melis stesso discorso, 2 anni persi per gli infortuni ai crociati, adesso cerchiamo di capire se c'è veramente una destinazione seria che possa consentirgli di giocare e di avere quella continuità che una B non gli consentirebbe. Se una destinazione di questo tipo non fosse possibile, qui è casa sua quanto lo è mia, quindi siamo pronti a tenerlo in casa per questo motivo. Cicotto, stesso discorso, a parte non era un cartellino nostro, Davide è stato serissimo tutto l'anno, adesso se c'ha la possibilità di giocare è giusto che anche lui l'abbia. Capitolo a parte è quello di Foyce, che spero si trovi la maniera per coinvolgerlo, anche se al momento non fa parte di questa rosa. Dolorosissima scelta, purtroppo schiava e figlia dei costi del tesseramento di un cartellino non proprio.